Il mare calmo della sera è il progetto di lancio di Andrea Bocelli al suo debutto discografico dopo la vittoria tra le nuove proposte di Sanremo 1994, con l'omonimo brano firmato per lui da Zucchero. Conosco te la nostalgia che ti sorprende all'improvviso. Rallenta un po' la corsa che ti ha tolto il fiato e ti ha deluso. Conosciuto 2 anni prima alla registrazione del provino della celebre Miserere, poi cantata con il maestro Luciano Pavarotti, e in questo lavoro proposta interamente in versione solista dal tenore toscano. Pubblicato dalla Sugar Music il 18 aprile del 1994, il disco rappresenta una pietra miliare del genere crossover, che ha ispirato numerosi altri progetti nel mondo. L'ascolto si apre con la celebre title track, per poi proseguire in un lungo viaggio tra pop e musica classica, tra cui spiccano brani tratti da opere di Giuseppe Verdi, La paterna mano dalla tragedia shakespeariana Macbeth, di Giacomo Puccini e Lucevan le stelle dalla popolarissima Tosca, del compositore francese Georges Bizet, Le fleurs que tu m'avais jeté, estratto dalla Carmen, e di Francesco Cilea, L'animo stanca, dall'opera lirica Adriana Lecouvreur. Le cover spicca anche la nota Caruso di Lucio Dalla, mentre tra gli inediti troviamo Rapsodia, La luna che non c'è, Sogno e Vivere, quest'ultima eseguita in duetto con la cantautrice Gerardina Trovato, ripresa in futuro in coppia con Laura Pausini nell'adattamento italo-inglese Dare to Live. Se il mondo intorno a noi non ci assomiglia mai, dividilo con me. Ottima prova di esordio per Andrea Bocelli, che nel giro di pochi anni diventerà uno dei nostri massimi esportatori musicali, imponendo il proprio talento italiano in tutti i 5 continenti. Per quanta notte ancora c'è, in questa notte appena nata. Ambasciatore del bel canto, della melodia e della nostra innata predisposizione artistica, a metà tra la tradizione melodrammatica e la ricerca di una nuova linfa contemporanea, capace di infondere la bellezza nella maniera più trasversale e multiforme possibile. Nico Don Vito, recensiamomusica.com. Il buio porterà con sé i fantasmi suoi, e se non dormirà io ti ascolterò e ti stringerò più forte.